La 30ª edizione di Friuli Doc era sotto la lente di ingrandimento anche per il discorso legato alla sicurezza, tematica rimasta calda negli ultimi mesi, e invece è stato un bilancio molto positivo, quello della Polizia di Stato di Udine, che ha predisposto un sistema di controlli finalizzati a garantire la sicurezza della manifestazione stessa, con particolare attenzione a quei fenomeni legati a doppio filo come abusi di sostanze alcoliche e guida in stato in ebbrezza o sotto l'effetto di sostanze psicoattive. Nonostante le numerosissime presenze e gli inevitabili casi di eccessi alcolici, il dispositivo di ordine e sicurezza pubblica ha gestito tutte le giornate, tutte le serate di festa nel migliore dei modi. Numerosissimi gli interventi per cittadini che avevano alzato il gomito e che hanno perfino avuto bisogno in più occasioni delle cure mediche, ma che comunque non hanno creato disturbo alla collettività. Controlli approfonditi sono stati effettuati anche nelle zone di ingresso alla città con mezzi pubblici. Tra i casi eclatanti spicca quello nei confronti di un cinquantenne udinese che si era messo alla guida al limite dell'area pedonalizzata con un tasso alcolemico quasi 8 volte superiore al limite previsto dalla legge. Erano le 16 del pomeriggio di domenica e fortunatamente è stato fermato in tempo. In generale, da venerdì a domenica gli accertamenti hanno generato 7 patenti ritirate e 85 punti decurtati. Il raggio dei controlli è arrivato fino all'area di servizio Gonar Sud, dove è stato fermato un autista di un pulmino incerto, con il riscontro etilometrico che ha dato un valore 5 volte superiore al limite consentito. Anche qui, immediato, il ritiro della patente di guida. La Polizia di Stato traccia quindi un bilancio molto positivo per Friuli Doc, ma ovviamente approfitta di questo per ribadire l'importanza del senso civico, di non mettersi alterati alla guida di veicoli per la sicurezza propria e degli altri.